Autostart in movimento per la quarta corsa. Confronto per discreti soggetti di 3 anni. All'1 Giorgio Del Sile, 2 Gaia Sco, 3 Geronimo Jet, 4 Gin Tonic Breed, 5 Giglio, 6 Giunone degli Dei. In seconda fila 7 Gambler Trio, 8 Ganjoz. Favori per Geronimo Jet, quota di pari. In chiusura 2 contro 1 Giunone degli Dei, 5 contro 1 Gin Tonic Breed e Giglio. Macchina che prende velocità, si prepara al lancio. Partiti, è veloce Gin Tonic Breed che prova a scavalcare Geronimo Jet, il quale più lesto del solito prova a difendersi, ma passa Gin Tonic Breed all'imbocco della prima piegata. Cerca di tenersi la destra libera Antonio Di Nardo con il suo Geronimo Jet, che però per il momento non tiene il contatto con il leader, che ha sparato un 14-2 a partire. E così in vantaggio Gin Tonic Breed nei confronti di Geronimo Jet, poi Giorgio Del Sile, è rimasto al largo Giunone degli Dei che si trascina Giglio al completamento dei primi 400 passati in 28,8. Cerca di riprendere un po' in mano Roberto Vecchione, anche se Gin Tonic Breed ha preso un bel ritmo al comando e viene a completare i primi 600 metri di corsa in 44 spaccato. Non fa mancare il ritmo davanti Gin Tonic Breed, che bello agganciato alle guide, viene al passaggio davanti alle tribune nei confronti di Geronimo Jet. Terza posizione per Giunone degli Dei che precede Giglio, quindi ancora Ganjoz, 58,8 la metagara di Gin Tonic Breed che si mantiene in evidenza. Geronimo Jet nella sua scia, Giunone degli Dei a leggero intervallo prima di sbagliare, lascia in terza posizione Giglio che precede Ganjoz, chilometro girato in 1:13,8 da Gin Tonic Breed, che non si vuol fare avvicinare da Geronimo Jet, il quale però ora sposta con decisione, va all'attacco. Gin Tonic Breed al comando, al suo esterno si profila la sagoma di Geronimo Jet, 14,7 di là, 1:28,5 in 1.200. Gin Tonic Breed con l'avversario a destra prova a ripartire, insiste Geronimo Jet, poi prova ad avvicinarsi ai primi Giglio insieme a Ganjoz. All'ingresso dell'addirittura d'arrivo Gin Tonic Breed ha sempre mezza da gestire nei confronti di Geronimo Jet che ci prova sul passo. Gin Tonic al comando, Geronimo che ritorna, poi Giglio che scatta a centropista, in vantaggio Gin Tonic Breed su Geronimo Jet che lo appariglia, arriva Giglio, finale a 3 bellissimo sul palo. Giglio probabilmente stampa tutti i rivali con un arrivo al fulmicotone, potrebbe aver bruciato Geronimo Jet e Gin Tonic Breed sull'arrivo in 37, un po' in affanno, 15,8 l'ultimo paletto, ed è Giglio che si è tenuto a distanza tutta strada, è scattato forte in mezzo alla pista nel finale, mentre i primi due soffrivano un po' per la fatica. Arriva Giglio a gran velocità che sul palo brucia Geronimo Jet, che a sua volta piega di precisione Gin Tonic Breed. Il 5 al primo posto Giglio, Antonio Greppi per Michela Racca, i colori di Claudio Bagni, vittoria del numero 5 sul 3 e il 4, 5-3-4 il probabile arrivo in numeri della quarta dall'Arcoveggio.